Questa di Marinella è la storia vera, che scivolo nel fiume a primavera, ma il vento che la vide così bella, dal fiume la porto sopra una stella. Sola senza il ricordo di un dolore, vivevi senza il sogno di un amore, ma un re senza corone, senza scorta, bussò tre volte un giorno la tua porta. Bianco come la luna al suo cappello, come l'amore rosso al suo montello, tu lo seguisti senza una ragione, come un ragazzo segui la curone. C'era il sole e avevi gli occhi belli, lui ti bacio le labbra e i capelli. C'era la luna e avevi gli occhi stanchi, lui pose le sue mani sui tuoi fianchi. Furono baci, furono sorrisi, poi furono soltanto i fiordarissi, che vederò con gli occhi delle stelle, fremmere al vento e baci la tua pelle. Dicono poi che mentre ritornavi, nel fiume chissà come scivolavi, e lui che non ti vorrei credere morta, bussò cent'anni ancora la tua porta. Questa è la tua canzone, Marinela, che sei volata in cielo su una stella, come tutte le più belle cose, e vesti solo giorno come le rose.